Ho fallito, perdonami mio signore, au, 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 che male, terrestre insolente, per l'imperatore, inchinati alla sua volontà, ecco che arriva il terrestre, mostrami quanto vali, prima devi competere con me, non meriti di correre contro l'imperatore, spregevole terrestre, non sai far meglio di così? Non pianterò in asso il mio imperatore, non posso lasciarti vincere, ti distruggerò fuori dai piedi!